Voglio fare un po' di strada? Andiamo a Feltre a berci una birra? Ok. Andiamo verso Pedavena. È una bella giornata, finalmente ha piovuto tanto, o si dice è piovuto, non lo so. Adesso abbiamo tanta sete, andiamo a berci una birra a Pedavena, che è a Feltre praticamente, un po' più su. Adesso ci facciamo tutta sta statale Feltrina che va da Treviso fino a Feltre, ma noi siamo partiti un po' più avanti di Treviso e sarà un po' noiosa, almeno fino a Montebelluna. Che cazzo ci vuole per girare, porca puttana. Americana. Cazzo, sta rotonda qua è proprio nuova, non me la ricordo mai. Ah, c'è la polizia, là. Velanti, tutori dell'ordine, li vedete? Questa cos'è, roba della polizia? Ah sì. Cazzo guida sta gente, porca puttana. Adesso passiamo Montebelluna e cominciamo ad avvicinarci alle Prealpi. Prealpi! Feltre 36 km, non manca tanto. C'è qualche nuvola là più avanti, spero che non ci prendiamo la pioggia, ma siamo attrezzati se dovesse succedere. Dai Rem, passali cazzo, dai, non andare via sole cazzo. Dai cazzo sole, non muore adesso sole. Bene, qua alla rotonda se si gira a sinistra si va da Valerie Sport, che è un mega store di abbigliamento, accessori, tutto quello che serve a un motociclista, tranne le moto che le vendono da altre parti. Dai cazzo, non lo vedo più sullo specchio. Finalmente un po' di strada libera, come piace a me. Dai cazzo Renko, non lo vedo più. E a fumarseli tutti qua su sto pezzo. Qua poteva passarli però, c'è nessuno. Doverte, scena quarta, dai gas. Renko, dove sei cazzo? Non ti vedo. Remco! Sta arrivando uno spedito, ma non so se è Remco. Troppo spedito. Sapevo che avresti girato. Il comune di Pederoba saluta gli alpini, che tra due settimane faranno la dunata a Treviso, il che vuol dire fiumi di alcol, perché alla fine si sa che finisce un po' così. Ho finalmente un po' di montagna,
ne avevamo bisogno, la pianura c'è stanca. Che pacca di vento, mi ha spostato. Ok, sono entrato in riserva, ma fino a Feltre ci arrivo, dai. Qua siamo ad Alano di Piave, pensa. Remco non supera le macchine. Gli piace stare dietro, perché? Gli piace stare dietro alle macchine, non vedere il panorama, ma guardare le targhe. La Matiz che tallona il merci. Duello. Renko si è incartato dietro la Daewoo Matiz che la superava con niente e si godeva la strada libera, così, bella. No, deve stare dietro la Matiz. Treno, magari c'è Fagian che lo guida. Tanto qua vediamo un po' di montagne, ma non si vede più niente. Renko! Renko! Cazzo, si poteva guidare bene insieme su queste curve qua, che sono tranquillissime da fare in quinta, sesta, senza problemi. No, deve stare dietro alla Matiz. La Matiz, cazzo. Aspetteremo. Anche questo si ferma a aspettare Renko. Dove sei? Non c'è. Attenzione, Renko non c'è. È spuntata un'altra macchina che forse ha superato sia lui che la Matiz. Gli piace stare là dietro, porca troia. Dietro alla Matiz. Macchina sfigata. Allora, diciamo che caldo è un'altra cosa. È fresco, siamo sui 16 gradi. Cara Opel, io ti passo. Ma Renko, eccolo là. No, non c'è. Dov'è? È ancora più dietro della Matiz. Scandaloso. Dopo gli tiro le orecchie, perché è scandaloso. Qua se uscisse anche un filetto di sole sarebbe anche gradito, perché un pochetto di freddo lo sta facendo adesso. Un pochettino. Tocca bermi un brew, non una birra, curioso. Dai Renko, dai, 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 su, forza e coraggio, non lo vedo più, mi tocca aspettarlo, cazzo, mi tocca aspettarlo, penso mi tocca aspettarlo. Ah, ah, la Matiz l'ha superata, gli era davanti di 10 metri. Sì, è questa. Guarda la birra. Questo è il paradiso. Questo è il paradiso, cazzo. Questo? Ti ho detto? Facciamo un po' di freschetto su questa strada. Il coglione con la macchinetta rossa piccola. Con la Matiz. Sì, semplicemente ogni tanto si buttava in mezzo a strada. Ho seccato via subito che già la Matiz fa cagare. Allora a guardarmela per chilometri mi suicido dopo, cazzo. Non posso. Come è andata? Bene. A parte il panino per terra, bene. Sì, da coglione ho ribaltato un panino per terra. Vabbè, pazienza. Pace bene. Evviva. Viva. Evviva.